E bella ragazzoli e benvenuti su questo nuovissimo video. Che per caso ragazzi avete intenzione di comprare una nuova skin o una nuova emote nello shop e anche supportarmi allo stesso momento? Bene ragazzi, da oggi è possibile farlo e per fare questa procedura basta semplicemente andare su negozi oggetti, cliccare su questo pulsante in basso a destra, supporto a un creatore, e semplicemente andare a scrivere la parola Croatomist. Facendo così ragazzi ogni volta che voi shopperete qualsiasi skin o comunque i v-back nel gioco, supporterete anche me indirettamente. Ovviamente ringrazio tutti coloro che decideranno di supportarmi all'interno del gioco e ovviamente ragazzi mi invito anche a lasciare un bel mi piace a questo video. Detto questo, buona visione! Quanto sono basso! Io sopra mi sa che non ci arriva. Manco io. Arriva nel palazzo all'altro. No, io sono proprio a livello di merda. Ok. Devo scappargli però... Ti finisce? No, no, no. Aspetta provo a cuore la data. Carica perché cazzo sei in terra? Ma non è lì accanto a me cazzo? Ma eri tu che hai perso la cassa? Ma ero io, perso di cretino. Ma sei ritardato. Secondo me hai il ritardo. Mi hai messo paura, ti giuro. Mi sono messo una paura assurda. Varro, adesso siete tranquilli. Arrivo, brother. Volevo il tabio. Sotto 277, bianco. Trovo il pompa. È dietro al palazzo, ora. Cosa non si stronzi? Ma il tuo palazzo, giusto? Ah, sì, lo vedo, lo vedo. L'attaquessa è morto. Ecco il pompa. Sto fila, mignotto. Dio, ma cazzo che carino. Ah, ecco. Vedi? Oddio. Dai! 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 Ti ho fatto uno qua, Izo. Non ho shield, però. Continua la sorella in reazione. Non ho shield e manco mass. Non ho shot, ma tu? C'è un altro istituto. Dietri me, dietri me. Ha riftato, qua. Che colpione. Prendi i ground, vado proprio... Anzi, no. Sto cazzo che c'è me. Motto? Motto? Non è male che ci siete voi. Ma no, no, no. Ad alzare il livello di questa... Orco! Non ammazzo. Mica, mi hai salvato al culo, porca puttana. Ciao, maz. Fuse, bad man. Poi ci sono delle bende. Io ci ho mezza. Anche io me la sto tirando. No, non lo tirano, ho di usare. Mamma mia. Cosa è stato, ragazzi? Ciao. E ragazzi, sono buoni a fare questa. Le battute a giocare faccio schifo. Almeno le battute me le fate fatte. Sì, sì, c'è gente. Lo? Lo? Lo di nuovo? Ma stanno fai-tandosi qua? Lo? Ma se facciamo cadere tutto? Volemmo sì, hai ragione. Cadere tutto? 18? Hanno arrestato? Uno gli fatto? Io non l'ho fatto male. Taccato? Duggi. Taccato un altro? Ahahahah. Wuhuuu. Let's go, baby. AR verde, by the way. Gigi. Ok. Chi ha la luce. Chi ha ove, raga? Gesù. Gesù. Guarda, guarda, guarda. Minchia, più 90. Buono. Oh, gente, 105. Martina. Oh, minchia, ti ho visto da questo. Non la faccio a posto, ragazzi. Trocca salta. La terra, uno in alto, che vola. Va verso 330. Ok. Sopra la montagna. Spare una da destra. La vedo. Mi fai arrivato. Cattolo? Guardate il fogonese in rifle. Senti, me lo buscio di bagniopa, questa. Vorrei finire questo. Magari c'ha qualcosa vitto. Interessante da. Oh, trappole. Rzzurro. Ho preso. Non c'è una? Madonna. oltre la dietro la mattina si si devo un attimo città arriva ooo da me da me da me lo vedo lo vedo aspetta che erano angolo tu ricarichi tutte cose ok ok io sono in ground quindi li vedete se ti push no? sono due da me li vedete li vedete c'è la safe però dobbiamo andare in safe se no ci rompe la mia morti? bella digi comunque quello è tipo il tipo salto jumpy che si può fare praticamente devi bindarti il salto sulla rotellina verso il basso imparare il timing è quello di gente qui eh io non c'ho qui io c'ho shieldini per te io ce l'ho eh pure nade launcher andiamo a scendere di qua fidati andiamo a scendere di qua lo vedo lo vedo lo vedo lo vedo blu sei proprio un figlio di buttana ma come cazzo t'ha preso? che mercio no blu è uno e muoio fittati ah c'è un altro kit quanti sono? no è uno lo vuoi fare tu? ok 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 fatti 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 circa un fire per me fai un salto se puoi ecco li li vedo sono qui a 120 occhio che c'è anche a sinistra anche a sinistra blu aggiungo fatto una mi faccio uno shieldino resta restando l'amico sicurava e one shot c'ho fatto a spazzesurità attento fatto un gigato sull'inegano che è caduto no cazzo no Sopra, sopra, sopra Sopra Lo pusho? Lo pusho io? No Madonna Mi tirano lo scildone Se mi fanno cadere giuro che bestemmia, guarda Mi daiuto Questa cosa che fa è troppo pro, cazzo E' morta, a cazzo duro Io c'ho il lancio, ma adesso puoi pusharlo in caso Ce l'ho Quanto mi chiede che stai osservando, non capisco Basta, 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 non ci vanno cadere Comunque sono tipo splittati tra il fieno e la foresta E mi fa che... Io vado da solo sopra, eh Con le n-ground Io vado in mezzo a finire Vado a fare la vigna Che burro sto salto che fai Il tipo sta accendendo Io non vedo nessuno, brah Ok, lo vedo Baccato, nice Ho tirato uno Visto, visto, visto Eh, ci sono gli altri da te, per caso Non vedo nessuno C'è uno che ti butti Klinger No Oh Mordo Vieni qua, balliamo Balliamo insieme, bro Non mi fa ballare Balla Non mi fa ballare Ma cosa? Non mi fa ballare E niente Ballo io per te Tranquillo Sì Sì Gli dovete fatto? 14,9 Ok Ok Madonna Io faccio l'ultima e poi vi piscio Va bene Grazie